Musica Only Creps Beach Sono Bezebossa e sono tornato con il quinto episodio della nostra serie, del nostro let's play su Untarned Come sempre sono insieme a... Sono 14 E innanzitutto voglio scusarmi se questo quinto episodio è andato un po' in ritardo perché non riuscivamo mai a metterci d'accordo per registrarlo Forse riusciremo anche a registrare il sesto, bisogna vedere quanto lo faremo durare questo quinto e altre cose Allora, ci siamo lasciati dentro questa torretta della base militare, quindi direi di scendere Io sono messo... No, aspetta, qui c'è un Mapple Strike perché giustamente era spawnato tutto Eh sì, no, cos'è che c'è? Non ho sentito Un Mapple Strike Che cos'è un Mapple? Sì, questo è il fucile, si chiama Mapple Strike E io che me ne faccio? Eh, voglio buttare via l'Outfield per vedere questo se ha munizioni Capisco, sta roba da... Sì, ha 11 munizioni, lol L'Army Fatigue, tipo francese L'Army Fatigue Due Clot Mmm, ne piasa, dammi un rag Quanti rag ho? 11, è la madonna Io ho tre penche, tre vaccini, no, tre morfine, tre antibiotici Ti prego perché non ci siano zombie Eh ragazzi, da un casino che non gioco Ah, questo è tuo, ok Ti prego, lasciami uno zombie che così vedo se riesco a riprendere la mano No, mi sono rotto una gamba, sono imbecilli Eh sì Sì, ci dovrebbe... Sì, imbecilli Sì, imbecilli Sì, imbecilli Sì, imbecilli Sì, imbecilli Sì, imbecilli A base militare No Oh, ne ho sentito Eric, dietro Eh, capirai, era distante What's up? Allora, ha lagato un attimo quando mi sono tipo distanziato dall'Oddion Ah, sì, bello, un atto trasser per me Hai presente che nello scorso episodio non riuscivo a vedere il mirino? Eh Perché pensavo fosse molto piccolo, in realtà si vedeva un po' di rosso sul tavolo Che ha visto questo? Ah Eh, Eric No, mi sto... No, la sandbag sta uccidendo E qua, guarda Che coglione Perché l'abbiamo messa noi, quindi lui ha l'input di distrutto Ah, davvero? Sì, probabilmente l'ho messa io, cioè... Così Aspetta, coprimi che faccio altro clot Ecco, coprimi, ti stava arrivando uno zombie Attento Non mi ha colpito, minchia, lascia... Ma perché ha distrutto la sandbag? Ah, bene, grande, sandbag Che mi ha salvato il culo Tecnicamente è a questo che servono C'è un signor lampada Allora, sai cosa? No Madonna, 84 di fame Porca Eva Gio 61 di sette Perché, Eric, non l'avevamo sfruttata minimamente la base militare? Non ti ricordi? Ah, eh, no Siamo entrati qua Siamo arrivati qua E ci siamo fermati perché hanno suonato Ma io, madonna No, dobbiamo... Cibo Allora andiamo via, dai No, io ho davvero Sei canna di cola Tu hai da mangiare? Da mangiare Ho un potato chips E poi... Basta, mi sa No, ci dispiace ma no Non possiamo farcela Dai, andiamo per andare a mangiare cazzo Ragazzi Dio santo Non me lo ricordavo assolutamente però Neanch'io Mazzite Ma sento i rumori Sì Sì, sì Non ho sentito il tuo colpo Vabbè Ragazzi, minchia Siamo messi male di fame e sete Quanta fame hai? 80 86 e 83 di... Puttana C'hai acqua nel canteen Io devo rifornirlo Mi lo devo ricordare perché In un scopo episodio ho bevuto l'acqua del canteen Dopo ti do le potato chips Eh, ma andiamo nella città adesso Dobbiamo andare subito Al food Sì È meglio che le mangi subito Meglio che le mangi Tu puoi mangiare Che comunista Io no Dove guidare Facciamo cambio di posto Eh no, no In ogni caso non potevo darti No, ma in ogni caso non potevo darti Le potato chips Le metti sul... Sul sedile Lol Le metto sul... Guarda, Waffle House Ci servirebbe Lol Ma andati indietro la macchina Sei stupida Eh, ma si te ammazzo io St'ha colpito Oh no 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 Eric, dietro, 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 dietro Non riesce a prendermi, orcatroia Oh là Madonna Ah, sta facendo buio ragazzi Ho notato Entra, no Scendi, entra Andiamo subito al food che è qua vicino Dicevo ho notato ragazzi che quando è buio Nei video renderizzati Si vede pochissimo Mi metterò d'ora in poi il cappello Daminatore Esatto quello che fa Lucio Uno E due Vado a vedere dentro qua Vai vai vedo già della canne di cola Vedo del cibo Anche della canne di cola Prendi tutto Mi bevo sette canne di cola Maronne Vieni entra Ci sono dei Hai lagato come uno schifo No io non ho sentito che mi hai lagato Ho sentito che ho parlato uno sopra l'altro Perché stai lagando Ah ok Sei stato fermissimo Mille anni Sei trasportato Oh zero di Eh ragazzi adesso metto questa luce qua Spero che vi piaccia Insomma spero che non vi dia fastidio Candy bar Quanto hai di fame te? Canne di tuna Io 54 di fame 55 adesso Eh no io 86 No mia granabar Cavolo Vuoi te? No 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 esplorando la città Troviamo qualcos'altro Non preoccupare Andiamo Eh ma questa è la città D'altra volta Ci dispiace però c'è Oh frega Cassi Era in situazione critica Uno Solo nel food C'è la cibo No? Eh no Ho detto che andando avanti Nella città qua Trovi Trovi robe Beh c'è il police battone Basta Lol Il police battone Tra l'altro su questa città Ci sono venuto prima Giocando da solo Sei la merda Non mi inviti alle tue partite Alle tue giocose giocate Giocanti Lo so Un bow Una vasca Un moldi Un can Un dio No Che bastardo che sei Sentito uno zombie Ti prego fammi uscire Prima che mi colpisca In realtà sono venuti da questo Ah ok E non l'avevo Beh dice ne uno Che ucciderei volentieri Giusto per fare skills Invece sto uccidendo Sta laggando legger me Ragazzi Vedo Che con Il coso in testa Laga di più Che bello Ho trovato un fire helmet Porca puttana No adesso provo a togliermelo adesso Aspettate Me lo metto io magari Ti faccio luce Si va Dov'è Allora Apparel Si Ti ho messo per terra Metti l'ottesimo vicini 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 Si mettiti il mio Dove l'hai pigiato Non ho spazio Aspetta che faccio del Clot Non sono in tinta unica Però amen Si diciamo che l'elemento fa tinta con la corazza Perfetto Quindi sei Beh non è proprio vero Sono sempre a 10-11 fps Mentre prima ero a 8-9 Quindi No no Qui possiamo andare via da qua Fire No qua Andrea Perdi qua andiamo Ah no no L'ho visto C'è la città qua Eh pensavo si interrompesse Non so perché mi è sembrato Aspetta che vado a riempire il cantino Eh c'è uno zombie Non l'hai visto Si che l'ho visto Ma stavo guardando te Non dimmi ci sono degli zombie Sulla spiaggia Tecnicamente si Si guarda Ci ha visto da distantissimo Guarda Mazzite Si Allora No no Mi ha coglione Va fottuto Basta Andrea dietro Grazie Che urlo Da che cacca ho fatto No Non è anche tanto Aspetta che mi coreggio un po' Ti scureggio un po' Quanta vita hai? Sessanta Ok Allora no Questo Che cosa ho nella cantina? Ah empty Empty è vuota Quindi anche tu devi riempirla Appena riempita Il cantina è numero Ok Il mio pure è empty Si Riempiamolo Direi di bere subito Ma sto map estrai Io non me lo ricordo No Decisamente Però è svansh Schweinsteiger No Si chiama Swissgever Swissgever Se lo dici tu Le grandi bevute insomma Perché hai lasciato giù il Gillywood? Perché ho l'altro in testa Ma Gillywood fa tinta Crepa Tu la tua tinta Ma Ma Muoviti Buono vero? Si cazzo Provo a usare i fucili Andrea Non te lo consiglio Al primo colpo ci viene tutta la città vicino LOL No Voglio metterti alla prova No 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 Ti prego Aspetta Prima speriamo Troppo tardi Attento Le grandi sparate Scurregge No Me l'hai tolto Ah ma sei te Cosa devo dirti Basta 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 Ma guarda che Poi io ce la faccio da solo Ho capito Ma non Non mi ero preparato Psicologicamente Fine Bravo Non c'era niente di difficile Ce n'era uno la che ammazzo subito Dove? E anche quello No non l'ho preso Ti ho preso? No Aspetta che devo mettere qualche skill Allora sono Warrior Sorry in experience L'endurance cosa faceva L'endurance No mi metto Endurance L'endurance Che cosa fa? Ah ho messo due endurance Ok Io mi metto un po' di Nato magazine Endurance si E Warrior E basta Ho della mol di Butterwater Non so perché la butto via Ma no Sì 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 Allora Vediamo un po' cos'ho Diciamo che non so Messo benissimo Non ho più cibo Basta Non ho più cibo Come? Ho mangiato tutto Ho un bel po' di fame Che ladro Oh ho fame Io ho 69 di fame Cazzo Vediamo Emo il di Butterwater E fanculo Lo so che sono davanti LOL Non c'era un'altra Posso? Senti? Non sparare cazzo Ho la sicura Va bene Non c'era anche un'altra parte Che aveva fame Tipo il bar Dove abbiamo fatto la scenetta È un'altra città quella Seriamente? Sì Vabbè E andremo anche nell'altra città dopo Allora Eh sì No qui non c'è niente Dai qui non c'è niente C'è un po' tanto chips Eh ok prendo io Noo zombie zombie Ma ti te faccio io No mi sono fregato con le armi Ho visto È un travel pack Dammela a me quel chips Ah ok ti lascio prendere a te allora C'è anche un juice box Apple Mh Prendi io o te? Aspetta Che prendo io Dai prendo io Sembrava un'altra cosa Mi sembrava Allora Ti sembrava un comunista? Sì Sei un consumista comunista del cazzo Qua io mi tengo armato il fucile Ah è rosa questo Non l'avevo visto Non l'avevo notato Aspetta Ah dietro Te l'aveva visto uno Dietro Dietro Eh dovrebbe venire il cib Gentle Dovrebbe venire Gentleman Aspetta Sei cattivo Non mi lasci più divertimento Questo è mio però Ti lascerò a te il fucile dopo Ah ah Ma han colpito Beh non me l'ho fatto niente Diciamo Sei un po' coglione Ma qui ho visto Uno Due Tre Yuri Magazine Non ci sarò A niente Yuri Keki Non c'è altro Post No nel post Non c'è un Q No no Qui dobbiamo andare C'è sempre roba dietro nel post Andrea Vai te vai Qui c'è posto di lampada Quanti ne ho di signor lampada? Tre Con questo Fa quattro Eh stick Rope No niente Neostork C'era qualcosa? Tanta Tanti bestiari Un bonjour clip Ma non ho il fucile Da bonjour clip Ah giusto Vieni qua che se no Non si vede un culo Peccato che io vedo Ah merda Lascia il culo Lascia di a me Qua Andrea Sta a casa Le opzioni Settings Luminosità No non c'è luminosità Volume Field of views Sento interferenza Sì anche io Ho paura che possa essere Il mio cellulare Siamo a 14 minuti Di registrazione Lì c'è il coso Ah Quanti ce ne sono? Ah beh Sanno stati attirati Da rumore Dove stai? Qua qua Dai Namo Per andare qui dentro Ah è vero Che c'era qui dentro Eh Ti ho detto Vedi che non sbagliavo Eh c'è solo La tua juice box E un altro martello No niente Un blue torch Blue torch Sì giusto Cambiamo città dai Dirigiamoci per Sulla prossima città Facciamo scorte di cibo Sì ma se Se non mi Il trepa Meat qui c'è la carne cruda La prendosi o no? No Ci fa salire tantissimo Le radioattività Cazzo Però bisogna Che troia Dai altre città Eh Andiamo su quella Subito vicina Sì per forza Magari Un giorno Quando saremo più A tre C'è un giorno Mio dio Sembra Un giorno Hai preso un signor lampa Davvero? Sì ne ho cinque Hai carpito E devo avere anche Un generatore Giusto perché Quando Quando faremo la casa Sì perché la faremo Una base Base casa Come volete Metteremo Un generatore Che darà L'energia A tutti i lampioni Che sono appunto Sulla lampada Bellissimo guidare Per queste strade Per queste strade Tanto Strane Guarda che bello Eh un attimo Sto facendo molto Clot Ma dai Ma non ha senso Andavo in discesa Restava alla stessa velocità Ma dai Ma è un gioco tarocco Mi metto un po' Di rag Mi metto Sei un comunista Quante Quanta vita hai? Ora 69 E io 58 Manco a farla apposta Ragazzi Volevo veramente Arrivare a quella vita là 3 2 1 Lol Allora Fammi vedere un po' Cos'ho Non andiamo niente Qua a destra Perché medicina E siamo a posto Si Panico Sei così bello Mentre guidi Non andiamo niente Non andiamo niente Hai del gas can Io ne ho uno Scusate C'è un porco Scusiamo Mi sbaglio sempre il tasto Macchina di Banana 44 45 Era una banana Che ladri Ho subito Subito La pizza Io vado sul caffetto E sul pizza Attento Stavolta Non faccio attirare Canne di pasta Allora Mol di milk No io sono sfortunato Mi sa No è fatta È mob Energy drink Energy drink È utile anche Ah ho visto Una barretta di cioccolato Ah no infatti Eccola qua Chocolate bar Anch'io Una chocolate bar qua Hai guardato Tutta la pizza No C'è un sacco di roba Seriamente Eh Ho mangiato Quattro robe Mangiando sta granada Bar Dovrei andare A zero Sì Sì Io sono a zero Che culo Io sono a 37 Cosa facciamo adesso Mi è venuta un'idea Dicam Qua Vediamo se c'è un seme di patata Patata No Sì O meno Tomato seed Eh Che culo One shot One kill Aspetta che faccio io Dopo Facci Facci Ma mi dà del tu No no dicevo Facci lei C'è ragazzi se non sapete Se non sapete cos'è sta citazione Forse l'ho già fatta in un video precedente Tu non dirlo Se la sai No Ma puoi immaginare Andrea guarda la maestria Tu hai un seme in mano Sì Lo pianti Sì Con del fertilizer Sì Un fresh tomato Lo metti nel crafting Continua la magia Sì guarda Due semi Due semi Uno qua E uno qua Ah Hai altro sentito Ah sì Oh You touch my troll Prendi il tomato Sì E mangialo Mangiate No Mangio io Sì Ho due di fame Quanto dai il fresh tomato Eh non so Sinceramente Ci ho mai fatto caso Sapete cosa ragazzi Adesso mangio il fresh tomato Bevo il cantino E stoppiamo l'episodio Su serio Sì sono a 19 minuti Il fresh tomato Adesso ero a 40 Vediamo invece il cantino Dove essere equipaggiato Con il numero 4 Il fresh tomato Da 20 Buongiorno Puoi toglierti il elemento Se vuoi adesso Perché da un Forse un piccolo Un leggero fastidio Va bene ragazzi Allora per questo Quinto episodio è tutto Vediamo adesso Se riusciamo a registrare Il sesto Penso che ci sia il tempo Intanto lui che Gera come una trottola Lel Ti sto mirando Sei molto gentile Lo sai Ti ammazzo Non è vero Allora dicevo Lol Per questo Quinto episodio è tutto Scusate siamo ritornati qui ragazzi In queste due città Però ragazzi Stiamo morendo di fame Veramente Non ci ricordavamo Stavamo sì Non ci ricordavamo Che fosse così difficile Vediamo se adesso Riusciamo a ritornare Nella base militare Ma comunque Vedrete nel sesto episodio Cosa faremo Quindi dicevo Per questo video è tutto Ci vediamo al prossimo video Un saluto per Zbossa E da Sacco 14 Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti